Finale di stagione e noi a terzo tempo andiamo a cercare quelle emozioni che arrivano da una coppa vinta, da un nuovo verdetto, una promozione, un altro addio al calcio e quindi andiamo a cercare quelle storie che sono ancora da raccontare. Sicuramente una storia da raccontare che va oltre il verdetto, il risultato che abbiamo ampiamente commentato è quella del Pordenone, nella sua nuova stagione, quella che ha portato alla ripartenza. E quindi andremo a farci raccontare da dirigenti, giocatori, tifosi, insomma da tanti protagonisti questa annata nero-verde, insieme a tutte le altre storie di fine stagione. Ricominciamo da qui con terzo tempo. Sigla. Beh, intanto hanno scritto qua cosa è successo quest'anno, perché abbiamo chiuso con la clip, no? Direi che una bellissima immagine, ad esempio questo grazie ai tifosi, sono state un elemento, stasera saranno protagonisti anche alcuni tifosi del Pordenone. È ripartita la storia, è ricominciata da qui quella nero-verde, questa nuova stagione nero-verde deve raccontarci la ripartenza, lo facciamo insieme ai protagonisti, ma poi parliamo anche della nuova stagione, ci devono raccontare come ipotizzano questa eccellenza dopo il trionfo in promozione. Benvenuti a tutti, gli ospiti saranno divisi in due parti, intanto ospiti fissi per tutta la serata, il presidente Giampaolo Zanotel. Ciao presidente. Buonasera, grazie. Claudio Canzian, il direttore tecnico. Ciccio Campaner, il mister. Buonasera. Il responsabile della comunicazione, quello che inventa tutto, anche la puntata di stasera in parte, no? Marco Michelin. Grazie Massimo. Ciao Mica. E poi parliamo in questa prima parte anche con dei protagonisti di campo, no? Alberto Filippini, ciao, capitano del Pordenone, Paolo Brescaccin, vice allenatore di Campaner, ciao Paolo, e Mirko Stefani, una delle bandiere. Parleremo anche delle bandiere, no? Di questo Pordenone che è ripartito nuovo, ma ovviamente con ben chiaro qual era il passato. Io apro sempre con una domanda simbolica che rivolgo a tutti. Ma quindi, qual è l'immagine per voi di questa ripartenza? Cioè una cosa che focalizzate lì, una fotografia. Presidente. Di solito ai miei ospiti gliela dico prima, ma siccome io ci tenevo fosse spontanea, voi non ho voluto prepararvi. Immaginavo ci fosse il trucco, non avevo dubbi. L'immagine più significativa per me è quella che abbiamo visto, che c'era prima qui, ma che era quella con il gruppo squadra, i tifosi, i dirigenti, i bambini. Quella finale della festa con la quella secondo me è una sorta di affresco che rappresenta in maniera assoluta. Questa qua. Eccola qua. È perfetta quella che è stata la sintesi della stagione. Assolutamente. Claudio Canzian. Il fischio finale della partita col Torre, quando abbiamo avuto la matematica certezza, quindi il raggiungimento di un obiettivo di grande impegno da parte di tutti e quindi per me, che tra l'altro ero anche fuori, lontano da tutto e quindi è stato quello il momento, per me la mia fotografia personale però. Per il mister? Ma sinceramente è la prima giornata, lo striscione, ritorniamo grandi insieme. Bello. Dei tifosi, è stata una cosa che mi sono portato dietro
in ogni partita, perché mi immaginavo che noi dovevamo dare qualcosa di importante a loro che hanno creato sto ritorniamo grandi insieme. E anche alla fine credo un ciccio orgoglio nero-verde, non una roba del genere. Sì, quello l'ho visto a meno, quell'altro era molto più grande e sono più contento. Arrivo da Michelin alla fine. Filippini, da capitano. Sono state tante emozioni. Me. Sì, scusa, c'è per voi... Scusami. Scusate, sono state tante emozioni quest'anno, secondo me forse la più bella è la partita in casa col Torre, dove ci sono stati tantissimi protagonisti con questa maglia del passato, degli ex, tantissimi bambini, settore giovanile, quindi credo che sia quella una giornata speciale, soprattutto per la ripartenza del Pordenone Calcio. Bello, Paolo? Per me, che non ho mai avuto la fortuna di vestire, a differenza di chi c'è qua, i colori del Pordenone e quant'altro, è stato da quando il mister mi ha chiesto di seguirlo fino alla chiusura dell'ultima partita di quest'anno. Quella è la fotografia mia totale. Perché l'hai vissuta anche con un orgoglio, insomma, immagino. Sì, diciamo che tante volte glielo dicevo al mister, grazie per rendermi partecipe delle vostre storie, e ne sentivo sempre parlare in maniera positiva. Quindi tutta questa fotografia che mi ha reso partecipe e mi ha coinvolto mi rimarrà per sempre, me la porterò sempre dietro. Mirko Stefani, che hai scritto la storia nero-verde, e stasera già avete toccato un po' di cose, ripercorreremo questa stagione anche con un excursus da dove ovviamente è ripartito questo Pordenone, da quel passato che tu rappresenti recente. Mirko, per te quest'anno, che hai visto da fuori, non dal campo, da responsabile del settore giovanile? Ma indubbiamente la foto alle tue spalle è significativa, perché ci sono un po' tutte le figure determinanti, c'è la società, ci sono i tifosi, c'è il presente che è la squadra attuale, e il futuro che sono tutti questi ragazzi che sono il domani. Io ho i ricordi dell'inizio, ho in mente la presentazione, il primo giorno al De Marchi, quello che era, quello che è diventato, quello che poi è stato, e l'entusiasmo secondo me iniziale, la scelta delle figure giuste, cioè quell'immagine percepita in quel momento è stato poi il risultato finale. Michelin, che hai raccontato tutto dall'inizio alla fine. Diciamo che tante immagini sono state già giocate, ecco, in questo... Te le ho bruciate tutte. In questo giro, però se devo essere un po' ripescare al passato di questa stagione, andando proprio agli inizi, io ho provato una certa emozione in municipio, perché comunque è stato un passaggio, diciamo, formale di presentazione alla città che faceva capire che si ricominciava sul serio. Non era ancora il tempo del campo, però insomma il riconoscimento sia delle istituzioni, che è fondamentale, che della città e dei tifosi che furono presenti in molti, insomma, per curiosità, in quel giorno lì si è capito che il cuore nero-verde batteva ancora. Molto bello. Ok, allora riprendiamo in mano tutto e cominciamo questa puntata che deve ripercorrere questa ripartenza. Vi do anche la mia risposta, chiedo sempre ai miei ospiti se gli interessa la mia risposta eventualmente, in questo caso spero di sì. No, vi dico questo, io ho un'immagine, l'ho detto tutto l'anno, per me sono i tifosi. Ma lo dico spiegando anche perché, secondo me, nella scalata al professionismo è stato un tema. Ce li ho qua di fronte, poi saranno presenti, no? Nel professionismo senza un tifo di un certo tipo secondo me si fatica. Sotto però, nelle categorie come nei dilettanti, diventano una forza clamorosa. Per me l'immagine sono i tifosi. E curiosità, proprio in un club di tifosi, e tra l'altro il presidente sarà nostro ospite stasera, ha dato il via alla ripartenza in maniera ufficiale. Il presidente, ripercorriamo questa ripartenza con la vittoria del campionato. Servizio. L'inizio della storia a maggio, quando Giampaolo Zanotel annuncia 20 anni dopo che sarà lui ancora una volta a prendersi carico di un'altra ripartenza neroverde. Parliamo di una società che deve ripartire e deve ripartire con delle ambizioni, ma anche con i piedi per terra. La squadra ripartirà dalla promozione. E da lì il Pordenone si definisce nuovo e dopo un anno di inattività ricuce il legame col territorio, si riprende il settore giovanile, fa calcio femminile e insieme ai tifosi e alle bandiere, Canzian, Stefani, Sessolo e soprattutto mister Fabio Campaner, riparte dalla promozione. Torniamo grandi insieme,
Così viene accolto il nuovo Pordenone per il ritorno al Bottecchia con la Gemonese e vince 3-0 con i gol di Lisotto, Filippini e Facca. Tutti hanno guardato questa squadra come un'intrusa e di fatto lo è stata. E quando ci dice che per voi è tutto facile, un po' mi dà fastidio. Anche la seconda promozione consecutiva vinta da Ciccio in piazze come Fontanafredda e Pordenone vanno sottolineate, a dimostrazione della personalità di questo simbolo in ambito dilettantistico. Un'altra ripartenza in riva al Noncello porta il suo nome. Dopo l'anno di pausa forzata ci voleva una stagione così, ricca di gol, 68, ricca di vittorie, 23, ricca di punti, 73. Insomma, la stagione della ripartenza. E allora, bentornato, nuovo Pordenone. Le discese ardite e le risalite su un cielo aperto e poi giù il deserto e poi ancora in alto. A terzo tempo rigorosamente musica italiana, e quindi questa è perfetta, direi. No, Presidente, è così, questo è tornato nella maniera giusta. Sì, è tornato nella maniera giusta. Direi che abbiamo approcciato tutta la stagione nel modo giusto, con la giusta umiltà, senza troppi clamori, cercando di essere estremamente pragmatici, pratici e cercando di fare le cose come andavano fatte. Riprendiamo tutto in mano, cominciamo a seguire le tappe di questa ripartenza e vediamo anche un po' di immagini, grazie al vostro ufficio stampa, la maglia e le bandiere. Voi avete puntato su questo. C'era una maglia da rivestire, c'erano delle bandiere da chiamare. Claudio Canzian, tu che sei stato una bandiera, quanto questo aspetto è stato importante? Fondamentale, lo è tuttora, perché stiamo continuando a ragionare su questo filo che unisce tutto, che è l'appartenenza ai colori nero-verdi. Se tu vedi qua, a parte forse Paolo, che è l'unico che non ha vestito i colori nero-verdi, sono tutte persone che hanno fatto i giocatori anche nel Pordenone, e Marco ha rappresentato 20 anni ormai di storia nero-verde. Quindi questo spirito che ti permette anche nei momenti di difficoltà di avere questa appartenenza e di superare le difficoltà. Quindi noi stiamo cercando di continuare a fare le scelte attraverso delle persone che hanno questo DNA nelle loro vene. Quest'estate, Presidente, eri lì che parlavi di questa ripartenza, quasi un anno dopo, che emozioni hai, che cosa ti ha dato questa stagione? Prendendo spunto da quella serata lì che stiamo rivedendo, che era una delle prime al De Marchi. Beh, insomma, quella serata lì magari facevo un po' lo spavaldo, però non ero proprio così tranquillo, sapevo che c'era una grande responsabilità, e poi a conclusione, a fine stagione con l'obiettivo è stato grande soddisfazione. Ma la cosa importante, ripeto, il risultato sì naturalmente, ma è come è stato raggiunto, con questo entusiasmo che effettivamente non ci aspettavamo. Mister Campaner, anche per te quella sera, no? Che torni, tu hai fatto il giocatore, con che responsabilità arrivavi e con che emozioni alla ripartenza? Ma sicuramente una responsabilità importante, sapevo che dovevo fare qualcosa di grande per questa maglia, per questa città, però devo ringraziare la società, il Presidente, che mi ha dato la possibilità di lavorare con un gruppo di ragazzi importanti, con una squadra forte, in una situazione dove non ci mancava assolutamente niente. Sicuramente siamo stati bravi, perché partire così dal nulla, i primi di giugno non avevamo un giocatore, non avevamo il 100 De Marchi, era ancora allo stato brado, tra virgolette, ripartire così non era facile. Siamo stati bravi, la squadra, il capitano, a costruire un gruppo importante e arrivare all'obiettivo. Filippini, chiedo anche a te, che emozioni c'erano in quella ripartenza? Adesso stiamo andando con le immagini e vorrei restare proprio a quello che diceva Michelin, poi in comune, fuori il municipio. Ho detto maglie e bandiere. Hanno dato l'impressione subito di dire: noi abbiamo una storia da continuare, seppur
dopo le difficoltà, seppur diversa, però c'era una storia da continuare. Si sentiva questo, ha dato qualcosa in più in un percorso? Ma quello sicuramente, e si è visto subito già dalla presentazione che tantissima gente ha seguito la squadra, ha seguito il progetto, perché quando secondo me ci sono persone serie dietro, persone che comunque hanno un nome perché ti aiuta nel mondo del calcio avere un nome e un cognome per quello che hai fatto, i bambini soprattutto hanno aiutato anche questo il settore giovanile con Mirko, si è creata un'area quasi magica, anche senza aver giocato la Coppa Italia perché non l'abbiamo giocata. Si era creata un'area magica che è finita, non è ancora finita, è appena iniziata. Quindi credo che sia stato questo il nostro segreto, della nostra gente e della nostra società. Mirko, che effetto ti ha fatto a te, Mirko Stefani, che hai vissuto quella parte così alta fino alla Serie B, rivedere come è ripartito con quelle immagini lì? Che cosa pensavi? Beh, innanzitutto quanto è facile cadere, perché comunque diciamo il salto verso il basso è stato pesante e anche duro da digerire, ma è stato altrettanto evidente quanto questi colori secondo me siano importanti. I bambini veramente hanno il gusto di vestire la maglia nero-verde. In città e nel territorio abbiamo questo grande vantaggio e non dobbiamo nasconderlo, che c'è il desiderio di rivestire i colori del Pordenone. L'hai sentito anche tu, Marco? Che lo hai comunicato, perché tutto parte da una comunicazione chiara dall'inizio, no? Rivestiamola con i protagonisti, con le bandiere. Avete puntato molto su questo orgoglio dei colori della storia. Sì, questa era inevitabilmente la chiave della stagione e, a differenza magari del passato in cui ci eravamo fatti conoscere al di fuori dei nostri confini, dovevamo un po' riconquistare casa nostra e quindi anche a livello di comunicazione andava impostata diversamente, così abbiamo fatto, e la maglia, come ribadito più volte, è stato il filo conduttore. La maglia, i suoi colori, anche la semplicità della maglia scelta, per esempio, la classicità, questo ritorno a un passato che nell'epoca in cui si cerca di inventare maglie sempre più innovative e diverse si era inevitabilmente perso. È un logo dove ritorna insomma il ramarro. Presidente, poi c'è un altro tema, il ritorno al Bottecchia. Dopo esservi presentati si ritorna al Bottecchia, che è stato un grande tema ripartenza, resta un tema tuttora, però insomma quel giorno lì è un altro momento, no? Bisognava ripartire dallo stadio che ha fatto la storia. Il Bottecchia, c'è poco da dire, non è uno stadio, un impianto come gli altri. Io poi personalmente sono arrivato a Pordenone che avevo 17 anni, e sono entrato al Bottecchia e adesso ritornarci in vesti diverse naturalmente, però mi fa sempre lo stesso effetto. Non so come definirlo, però è un impianto che esprime un sacco di sensazioni, di ricordi, ti fa riflettere su tutti coloro che sono passati, che hanno fatto, insomma, c'è una storia e la percepisci all'istante quando entri. Questo è un altro fattore che credo ci abbia aiutato anche in questa stagione. Ora staremo a vedere qual è la soluzione migliore per il suo utilizzo, ma questa è un'altra storia. Sì, ecco, l'ho detto quando ho celebrato la vostra vittoria, Presidente, però ho detto è incredibile come questo tema resti ancora attuale. È stato un difetto nel passato, non può tornare ad esserlo. Non voglio entrare nei temi della politica, no? Però subito, il giorno dopo Torre, la politica è partita con lo slogan dello stadio, ed è uno slogan che a Pordenone suona un po' retorico e ridondante. Siamo slogan o abbiamo obiettivi chiari? No, ma allora qui, se parliamo dello stadio, qui ci sono fattori anche oggettivi, nel senso che al di là di tutte queste belle cose che si possono raccontare sull'impianto, è un impianto sicuramente però che è vetusto, ha la sua storia, ha le sue criticità, quindi in qualche modo insomma bisogna pensare anche a quello che sarà. Poi nel caso specifico, nel momento in cui nella vecchia gestione la società ha scelto di domiciliarci, chiamiamolo così, in altre sedi, l'impianto non poteva restare in disuso, quindi è stato affidato a un'altra società sportiva che lo sta gestendo e lo sta gestendo bene. Quindi noi arriviamo tutte le volte, siamo ospiti,
E questo è incredibile, no? Cioè essere ospiti, no? Che è incredibile, però no? ripeto, è figlio un po' di una situazione che si era creata qualche anno fa. Ma l'eccellenza dove la volete giocare, o se mi può dire dove la giocherete? Insomma, io non ho dubbi, perché questa è la volontà nostra, dei tifosi, della città, che l'eccellenza la vogliamo giocare assolutamente al Bottecchio. Si gioca ancora. Senza ombra di dubbio. Okay. Poi tutti i discorsi che verranno saranno frutto di altre considerazioni, valutazioni, analisi, ma insomma sarà una cosa futura. Si vedrà in futuro, certo, no? Per capire che percorso anche si vuole intraprendere, eccetera. Però mi ha fatto specie, mi permetta, che appena avete vinto si tornate a parlare dello stadio, ecco. Io che di stadio ne ho sentito parlare un po'. Sì, quello ho fatto specie, insomma. Sì, però sì, ma è diventato un luogo comune anche, no? Perché poi fa notizia. Fa notizia. Certo. Tra l'altro è uno stadio in piena città, raggiungibile a piedi, perché anche queste sono caratteristiche che non ci sono tanti ancora stadi di questo tipo, almeno in queste categorie. Certo. E poi, insomma, in eccellenza, insomma, fa ancora un certo effetto giocare al Bottecchia. Assolutamente sì. Io mi metto nei panni di qualsiasi allenatore al Bottecchia, ci va sempre volentieri. Però insomma, prima di concentrarci su quello che è successo quest'anno, vedete che stiamo facendo questo filo tra la ripartenza, il futuro e il passato. Il passato è stato un tema in questa stagione, Claudio Canziano, tant'è che lo ha ricordato Filippini nella fotografia, quel giorno in cui celebrate tutti gli ex neroverdi, no? Perché avete sentito, poi lo chiedo anche a Michelin, l'esigenza di restare legati al passato, anche se c'era chiaro già nel nome che doveva essere un nuovo Pordenone? Perché si era creato, secondo me, bisogna dare anche un riconoscimento alla famiglia Lovisa, che ha creato uno zoccolo duro di tifosi nel Pordenone, perché quando noi siamo ripartiti 20 anni fa, c'eravamo sempre io e Paolo, c'erano sì dei tifosi del Pordenone, ma c'era un numero sparuto di gente che seguiva la squadra, con i risultati che sono riusciti a ottenere, anche grazie a Alberto, Mirko. Il Pordenone è salito, vinto il campionato di Serie C, campione fra le squadre di Serie C, sfiorato la Serie A, ha creato nel territorio, nei ragazzi, nella tifoseria, proprio una tradizione che finalmente anche Pordenone ha. E quindi riallacciare questo filo con anche il passato ha permesso a questi tifosi di risentirsi di nuovo protagonisti di quella squadra che avevano seguito e che poi ci hanno seguito dappertutto, perché lì poi bisogna dire grazie veramente a quelli che sono qua, ma a tutti quelli che ci hanno seguito, di averci seguito dappertutto, perché sono venuti alla prima partita a Cervignano, sono venuti alle amichevoli che abbiamo fatto a Portoguaro, sono venuti, cioè non ci hanno mai abbandonato, anche quando siamo partiti, che all'inizio avevamo avuto qualche difficoltà. Chiedo anche a Mica, insomma, questo passato qua diventava un valore, non un problema, insomma. Assolutamente, io sono cosa può dire, sono chiaro, il nuovo è nella denominazione, ma come tante altre cose c'è anche 2024 nella denominazione ufficiale, però per me, per tutti, è il Pordenone, e nel momento in cui viene riconosciuto dalle istituzioni, dalla città, dagli ex, ma soprattutto dai tifosi, è il Pordenone. Ha i colori, il nome. Che sia nuovo o vecchio, sinceramente. Prima di andare da Stefano e Filippini chiedo una battuta anche al Presidente su questo, no? Perché ovviamente una delle prime critiche che potevano arrivare, qualcuno diceva, non io certamente, bisogna togliersi il passato. Invece voi avete riconosciuto forse che quel percorso di Mauro Lovisa era importante, non si poteva dimenticare, anche se c'era stato lo stop di un anno, no? Insomma, io sono sincero, dobbiamo distinguere la parte sportiva da tutto il resto. Se consideriamo la parte sportiva, Mauro ha fatto cose che nessuno era riuscito mai a fare, quindi la città gli deve riconoscenza, i tifosi gli devono riconoscenza, ma tutto il contesto. Insomma, ma tu da Presidente sentivi questo passato? Il nome di Mauro Lovisa è un nome che sentivi sempre vicino oppure no?
Ma percepivo che lui ha fatto cose importanti e bene o male noi abbiamo raccolto questo testimone. Ora non so cosa riusciremo a fare, però bisogna dare a Cesare quello che è di Cesare, dicono, no? Quindi Mauro ha fatto cose per questa città che nessun presidente aveva fatto, quindi onore a quel presidente e a quella gestione. Poi altre cose, tutta un'altra storia, ma da quel punto di vista dei risultati sotto un profilo sportivo è indiscutibile. Voglio sentire anche Stefano e Filippini su quella giornata e su questo legame col passato prima di parlare del presente e del futuro che sta costruendo Zanottel con tutto il suo gruppo dirigenziale. Mirko, sei stato una bandiera, a te che effetto ha fatto questo sorta di ponte? Insomma, a parer mio stiamo parlando di un passato troppo talmente vicino, sì, che è veramente difficile scindere le due cose e sarebbe anche sciocco. Dobbiamo pensare che se in questo momento comunque siamo qui, Pordenone è diventato importante e si è fatto conoscere un po' dappertutto grazie a quello che è stato fatto anche dalla società precedente, e quindi secondo me quella giornata nello specifico è stato comunque un atto di riconoscenza verso il passato e non va dimenticato, perché comunque... Sì, occhio che in quel passato c'era tanto, non c'era solo tanto. Ho visto Arcaba, ho visto i giocatori storici, assolutamente, c'era tanto passato. E penso sia giusto così, nel senso ogni club ha la sua storia ed è giusto anche, insomma, non dimenticarla, perché il calcio viene scritto e rimane nel tempo. Filippini, in fondo eri qua anche per quel passato, no? per riprendere un filo diverso, ma un filo c'era, no? Sì, sicuramente. Io mi sono trovato benissimo, adesso poi vivendo in questa città mi sento parte di questa famiglia ormai. Però credo che la storia del Pordenone quest'anno abbia dato forza. Il calcio deve includere, deve aiutare, deve essere coesione, deve essere felicità. Quello che c'è di negativo purtroppo lo devi analizzare, secondo me, ma accantonarlo, perché lo sport e le società sportive devono portare solo gioia. Quello che è successo al Pordenone della Serie B, della Serie C, noi abbiamo preso solo le cose positive, almeno io personalmente, è quello che ho fatto. È vero, e aggiungo, infatti, tant'è che quel passato poteva diventare solo un rimpianto, un ricordo negativo, invece continuando con altri presupposti, insomma, e valorizzandolo fa percepire ancora qualcosa di importante. Ed è un bel messaggio che esce e che mi piace che abbiamo sottolineato. Continuiamo però a parlare del presente, no? Perché dopo tutta questa comunicazione, la ripartenza, il passato, il legame, la storia che continua, c'era una storia da fare: vincere il campionato. Allora, mentre parliamo una carrellata di momenti, insomma, io farei proprio un giro, parliamo a Paolo Brescacin, che visto che eravamo di là, anche per chiedere un po' i momenti di questo campionato. Abbiamo detto l'esordio con la Gemonese al Bottecchia, ma poi i derby, alcune sfide, la sfida col Tricesimo, che è stata una buona rivale. Questo campionato dov'è che si è giocato secondo te, al netto che sapevate di essere forti, no? Ma sapere di essere forti, però poi bisogna dimostrarlo, come ha sempre detto il mister a tutti i ragazzi e quant'altro. Secondo me la forza è stata la società sempre presente, l'esperienza dei vecchi con i giovani, che non è da sottovalutare, e soprattutto l'aiuto del nostro 12° uomo in campo, che sono i nostri tifosi. Quello, secondo me, ogni domenica poteva creare timore agli avversari, però giustamente ai nostri ragazzi ha creato sempre quel qualcosa in più che ci ha portato a dare quel qualcosa in più. Voglio chiederlo a Filippi di questo, nel senso che siccome hai fatto il professionista e ti sei ritrovato con un gruppo di ragazzi dilettanti, no? Ma davvero secondo te ha tirato fuori qualcosa in più l'ambiente Pordenone a livello di qualità, o sono solo frasi fatte, ragionamenti nostri? Allora, il mio pensiero obiettivo è: ci sono due cose da considerare. Uno può essere che ti dà qualcosa in più, e uno invece che può essere che fai anche fatica a fare il passaggio semplice, perché con tanti tifosi magari qualcuno non è pronto, non è abituato, e in campo ha quel timore in più che magari non hai quando non c'è nessuno. Noi no, anzi abbiamo solo ringraziato tanta gente che è venuta allo stadio, e avendo avuto, e ringrazio anche tutti i miei compagni di squadra, un gruppo stupendo, noi è stata la nostra forza. Il nostro gruppo, i nostri tifosi sono state l'arma in più.
sono stati l'arma in più, dopo li celebreremo anche loro. Vi chiedo a voi tre, insomma, e voglio chiedere anche a Mirko che ha guardato da esterno, insomma, qual è stato un po' il momento chiave, quando è facile dire, ne abbiamo parlato con mister Campaner, no? È tutto scontato, si sapeva già che una squadra ha vinto, cioè magari Ciccio ha detto dà fastidio, no? Pensare questo, no? Mirko, da uomo di calcio non era scontato o comunque era indirizzato secondo te? Boh, indubbiamente, poi, ma quando le condizioni sono quelle, tutti sono lì pronti al primo a coglierti in fallo. Devi superare forse quella parte sì, lì. Quella no? parte lì, secondo me, oltre al fatto che è stato tutto un crescendo alla fine, la solidità, la squadra è entrata subito nella mentalità di essere forte ma umile, perché era una squadra che sapeva di essere forte offensivamente, di poter vincere, di segnare, ma ha sempre mantenuto l'equilibrio, si è sempre difesa con la voglia di difendere in 11, e secondo me questa è sempre la caratteristica delle squadre che poi vincono e che sanno veramente di essere forti, perché hanno l'umiltà nella forza. A mister Campanello ho già chiesto il momento del campionato, lo chiedo anche a voi protagonisti Paolo e Filippini, perché dopo resto un po' con loro, perché dopo faremo cambio di formazione e lasceremo spazio ai tifosi. Il momento del campionato qual è stato per voi? Boh, secondo me lo step è stato il Sedegliano all'andata, quando abbiamo vinto quella partita in un campo comunque difficile in quel momento e quant'altro, che ci ha dato là alle 12 vittorie consecutive. Quello lì è stato lo slancio per dire ok, visto che Buiese e Tricesimo riposavano, diamo lo scossone per accumulare punti e poi partire col girone di ritorno alla grande. Quello secondo me è stato uno dei step importanti. Filippini. Sì, sicuramente le 12 vittorie di fila hanno spezzato il campionato e poi secondo me quella decisiva finale è stata a Buia, perché se avessimo perso a Buia magari si poteva accorciare un po' la classifica, invece vincendo a Buia abbiamo messo la parola fine al campionato. Io rivedendo tutte queste immagini che vi stanno facendo compagnia, no? Ci sono alcuni momenti, no? L'esordio, Corva, Tricesimo, i rigori col Tricesimo, poi il derby in casa col Torre, fino a Buia appunto. Torre, ci arriviamo fra poco, il giorno della vittoria del campionato. E rivedendo tutto questo, volevo fare una battuta con mister Campanelli. Io ti avevo chiesto, insomma, se era già vinto il campionato dopo Corva. Mi ricordo. Però, la seconda giornata. Però c'era questo concetto della pressione, no? del sapere che tutti aspettavano solo che vincessi, no? Era un tema dell'annata. Sì, no? sì, ma fa anche piacere avere questa emozione, sapere avere questo pepe che ti fa un po' di... Anche bello, è il bello dello sport. Però posso dirti una cosa, è una banalità, però comunque Corva era il primo derby fuori e non sarebbe cambiato niente, però devi essere sul pezzo, cioè da subito, voi siete stati sul pezzo da subito. Sì, l'ha detto prima il direttore, noi siamo stati eliminati subito dalla Coppa facendo veramente delle prestazioni al di sotto delle nostre potenzialità. E abbiamo affrontato la prima partita contro la Gemonese, che era una squadra di quelle che è stata costruita insomma, per fare un buon campionato. E seconda partita era il Corro, un'altra squadra costruita per far bene nel campo loro, un campo piccolo, una situazione un po' particolare, con delle polemiche infrasettimanali per tifosi. E quindi non era facile affrontare. E invece i ragazzi sono stati bravi, quello che abbiamo lavorato durante la settimana, tutta una portata nel campo, facendo prestazione, partendo e capendo che potevamo fare veramente qualcosa di buono. Dopo torneremo insieme ai tifosi sulla stagione, sulle 12 vittorie, magari anche la voglia di fare il record, ma arriviamo al giorno di Torre, chiudo con i protagonisti, un po' questa veloce, diciamo questo veloce riassunto del campionato. Ecco, Torre, no? Claudio, arrivo da te, ovviamente neanche farlo apposta, però insomma vincere lì, il giorno della matematica, con tutto quello che si sapeva attorno al vostro campionato, no? Ovviamente un derby, sembrava tutto scritto, quasi da film, insomma, quasi una sceneggiatura, no? quel giorno lì. Come l'hai vissuta? Ma è stata sicuramente emozionante.
anche se fosse arrivata anche la giornata prima andava bene lo stesso. È che però è venuta proprio lì fatalità, proprio nel derby della città, dove ha potuto anche venire molta più gente, è stato emozionante. È chiaro che magari per l'epilogo che c'è stato il Torre poi è retrocesso. Per il Torre, sì, non credo sia stata quella la colpa della partita che ha perso con noi, per cui il Torre è retrocesso. Non si può dare la colpa a una partita. Però, no? Poi se fossimo adesso a bere un aperitivo ci metteremo a parlare di mille cose, ma seriamente una partita non fa un campionato. No? No, ma lì tutti i nostri tifosi vicini, perché hanno potuto venire anche quelli che magari fanno un po' più fatica a venire in trasferta, quindi è stata una giornata che magari per il Torre dal punto di vista del risultato è andata male, ma da un altro punto di vista è andata sicuramente benissimo. Ma voi non ci avete minimamente pensato contro il Torre vincere il campionato? Avete proprio voluto vincerlo lì, presidente, non c'era la squadra nata lì senza pensare a niente, vinco lì. A quel punto della stagione non ci sono tanti calcoli da fare, anche perché se fai i calcoli qualcuno poi avrà qualcosa da ridire per forza di cose, quindi noi quello che mi sono sentito di dire alla squadra era quello di dare il massimo, come hanno sempre fatto. Come è giusto che sia. Come è giusto che sia, ed è andata bene. Che giornata è stata quella lì per voi? Ma insomma è stata una giornata sicuramente da ricordare, ma un po' come diceva Claudio, no? Perché alla fine ha consacrato una promozione direttamente in città. In città, perché bene o male, insomma, è un derby, era sentito, e quindi credo che sia stata forse il momento perfetto. Poi glielo chiederò anche ai tifosi, non si era sentito cosa ha significato, no? Perché poi noi la guardiamo da fuori, io sono qua e a me che il Pordenone vinca a Torre magari cosa cambia nella mia vita, però chi lo vive da protagonista, che un tifoso mi può raccontare che cosa ha significato. Il direttore l'aveva pronosticato già 3 settimane prima. Ah sì, che finiva lì. Non so come facesse, però... Intervengo per dire una cosa. All'inizio non eravamo stati accolti benissimo, no? Questa situazione dalla promozione, di ripartenza, però posso dirti che in tutti gli stadi siamo stati accolti benissimo, tutte le tifoserie ci hanno accolto molto bene, le società ci hanno accolto bene, quindi devo veramente ringraziare tutte le società per il comportamento che hanno avuto nei nostri confronti, veramente impeccabili, e di questo siamo orgogliosi. E chiudiamo questo percorso che poi rivedremo anche insieme ai tifosi, torneremo su queste immagini che abbiamo proposto, il giorno con il Sedegliano, la vittoria, la cornice di pubblico del Bottecchia e la consegna della Coppa. Si chiude così una stagione, quella della ripartenza che stiamo analizzando, e vi chiedo insomma cosa ha lasciato una stagione così ai protagonisti, perché poi continueremo a parlare con Michelin, Campaner, Canziano e il presidente Zanottel, ma voglio chiedere cosa ha lasciato a Filippini, Brescacin, e poi invece devo chiedere un'altra cosa a Stefani. Cosa ha lasciato questa stagione, restando anche su quel momento, tu che sei il capitano, che quella coppa l'hai alzata, no? Ma mi sono emozionato come il primo gol della prima giornata, non pensavo, forse neanche nei professionisti mi emozionavo così, ve lo vedevo magari più come un lavoro, infatti adesso è una passione. È una passione, è stata veramente una stagione entusiasmante. Ci siamo, secondo me, emozionati, ognuno di noi a proprio modo, giornata dopo giornata, fino a quella coppa che abbiamo alzato tutti insieme. Non l'ho alzata da sola, ma le mie mani erano accompagnate da tutta la mia squadra, perché alla fine la squadra ha fatto la differenza, la squadra, i tifosi, tutte le famiglie che ci hanno accompagnato, i bambini, si vede dalle immagini, quindi le parole contano poco, secondo me valgono più le immagini che state mostrando. Torno da te fra poco, sentiamo Paolo. Ma è stata un'emozione grandissima, perché queste emozioni le avevo vissute solo grazie ai racconti magari del mister, di Massimiliano Sessolo, di Marco e via dicendo, di tutti gli altri dello staff. Viverle adesso riesco a capire cosa mi trasmettevano loro in quelle emozioni quando mi raccontavano di cosa voleva dire vincere col Pordenone. È vero, perché è bello vincere dappertutto, però insomma lì c'è la dimensione stadio, no? C'è una dimensione leggermente diversa. Sì, per me che era la prima volta è
è stata veramente un'emozione, è tuttora un'emozione che mi porto dentro e che sicuramente non svanirà. Non me l'aspettavo e quindi devo dire che è una gran cosa aver avuto la fortuna di viverla. Ecco. Bello sentire questa emozione. Andiamo a schermo intero mentre arriva questo momento della Coppa. Abbiamo visto tra l'altro premiare Meneghetti, un campione d'Italia del Pordenone al torneo delle regioni, dal presidente Canciani, e poi ecco qua la Coppa alzata verso la tribuna e poi verso la gradinata portata in trionfo. Quel giorno lì Mirko Stefani, anche i ragazzini della WPN. Raccontami un po' la tua seconda parte di storia calcistica, tra giovani da oggi ufficiale anche responsabile del calcio femminile. Cosa mi vuoi dire? Abbiamo anche le immagini del WPN intanto, no? Che è una importante collaborazione con le società del territorio, e a livello giovanile è stato affidato a te già l'anno scorso il compito di monitorare il tutto. Che cosa mi vuoi dire di questo? Un primo bilancio e guardando il futuro. Il bilancio è positivissimo. Da parte mia è stata fatta una scelta abbastanza coraggiosa, nel senso che avevo intrapreso una piccola carriera da allenatore, ma questa possibilità di stare in mezzo ai bambini, in mezzo ai ragazzi, dopo un anno posso dire di essere felicissimo e di aver fatto la scelta veramente migliore. Ogni giorno vado al campo contento, felice, voglio condividere con i ragazzi tutto il bello del calcio, quindi vedere in loro i sorrisi, i sogni, l'idea di un domani, di fare il calciatore e trasmettere tutto quello che un po' ho vissuto anch'io da ragazzo. Ho avuto la fortuna di avere nel mio percorso tantissime persone positive che mi hanno permesso di fare quello che ho fatto, e io vorrei fare altrettanto con loro, mettere al servizio il mio bagaglio e donarlo a loro. Quindi questo è il percorso tuo. L'allenatore lo archiviamo per ora. Ma nel calcio non si sa mai. Non si sa mai, però ho intrapreso un percorso che mi soddisfa pieno. Beh, insomma, l'abbiamo detto, siamo partiti parlando di bandiere, di figure simbolo. Credo che Mirko Stefani rappresenti al meglio quello che è l'idea del Pordenone di affidare a determinate figure un percorso. Insomma, ti faccio i complimenti non solo per quello che hai fatto, ma per le parole che hai detto stasera, che secondo me per qualche ragazzo fanno sicuramente bene. E a proposito di spinta di tifosi, prima di andare in pubblicità, allora, il vero tifoso... Ormai lo conoscono tutti. Edo. Il piccolo Edoardo, sì. Lui è... Senti, si partì già alla partenza, aveva fatto capire che ti avrebbe rubato la scena, no? Sì, è stata una cosa spontanea, non una cosa programmata, anche perché a volte dopo la partita, quando stavamo un attimo insieme anche al mister, la mattina alle 6:30 mi faceva partire il collo del mister, quindi non è stata una grande scelta la nostra, però è stata proprio una cosa spontanea. Mia suocera poi gli ha regalato un giorno il megafono e da lì questa canzone che io appena l'ho sentito ho detto sarebbe l'inno dell'anno. Quando ho sentito quella canzone lì, Ti amo, sì. Pordenone, ho detto questa qui sarà la nostra canzone dell'anno, così è stata. Edoardo l'ha imparata da solo, non si sa come, e un giorno dopo una vittoria con quel megafono è partito da solo e siamo finiti anche su Italia 1, quindi abbiamo portato oltre il passato del Pordenone a alti livelli anche quest'anno nel nostro piccolo di promozione, siamo riusciti a renderlo grande. Perché lo hai detto anche tu a Michelin il giorno della festa, perché il calcio dovrebbe essere sta cosa qua, no? Sì, diciamo che è nato dal nulla, ho detto che mio figlio è stato veramente spontaneo e ho pensato veramente di mandare un messaggio importante. Il calcio a Pordenone deve essere questo, deve essere portare le famiglie allo stadio, deve essere un sogno per tutti i bambini, piccoli o grandi che siano, quindi questo penso che sia il messaggio importante da mandare, oltre ovviamente alla felicità del piccolo Edo e di tutti noi, perché ci siamo messi solo a ridere. Quindi... No, bello anche questo messaggio, e ovviamente però devo chiudere chiedendoti una cosa, due in realtà. In promozione Filippini come sei trovato? Ti sentivi un po' più bravo? Ma sinceramente no, ho cercato sempre ogni partita di dare il massimo, come ho sempre fatto. Credo che vincere in tutte le categorie non sia mai facile e la mentalità deve essere sempre la stessa in tutte le categorie. Penso di averlo trasmesso ai miei compagni, sia col mio modo di essere sia anche col mio modo di allenarmi, sempre col sorriso e dando sempre il massimo, anche quando magari non si stava al 100%. Sì, anche coi pulcini, no? Sì, ho intrapreso
insieme, grazie a Mirko, anche io questa carriera di allenatore. Sono cresciuto anch'io come lui al Milan, io all'Atalanta, dei settori giovanili importantissimi, abbiamo avuto figure positive, come ha detto lui, e anch'io vorrei insegnare quello che posso nel mio piccolo, quello che ho ai bambini. Noi quando commentiamo l'eccellenza ci chiediamo chi è quello che fa la differenza, no? Negli anni ci sono stati diversi nomi che hanno segnato i campionati di eccellenza. Tu potresti essere questo il prossimo anno? Ma credo che la differenza la farà il Pordenone, non un singolo. Questa è la nostra mentalità. In campo, no? Sì, finché mi reggono le ginocchia lo faccio volentieri, poi dopo valuteremo insieme alla società il da farsi. Va bene, io tanto ti faccio i complimenti grazie per come hai vissuto questa stagione in promozione, più che le giocate, che secondo me ha un valore ancora superiore, e complimenti a Edo che dovrà restare protagonista insomma anche la prossima stagione. Grazie ad Alberto Filippini, Paolo Brescalcin, grazie a Mirko Stefani. Ci fermiamo per una piccola pausa e poi il secondo tempo di terzo tempo insieme ancora a Marco Michelin, Ciccio Campaner, Claudio Canzano, il presidente Giampaolo Nazzanotel e una rappresentanza di tifosi. Torniamo fra poco. Qua, secondo tempo di terzo tempo, abbiamo raccontato questa nuova stagione nero-verde, no? La spinta dei tifosi è già stato un tema affrontato. Continuiamo e parliamo di tifosi. Io saluto, parto dal presidente del club Nero-Verde 2020, Nero-Verde Nero-Verde 2020. Nero-Verde 2020, Stefano. Siamo partiti proprio da te stasera, no? Certo, sì. Te la ricordi quella serata? Sì, da noi sì, siete venuti là, abbiamo organizzato, è stato tramite te e l'amico Bertolotto, abbiamo organizzato questo evento, con cui c'erano le prime voci di questa società che si stava per formare, perché era, se non ricordo male, i primi di maggio, e dopo la società è nata il 17 di maggio effettivamente, comunque sì. C'erano già le voci, c'era già tutto l'ambiente che si stava creando. Un anno dopo cosa si pensa, cosa si prova? Un anno dopo è tornato il calcio, dopo un anno di ferma, quello è l'importante. Infatti tu prima hai fatto una domanda a tutti gli intervenuti sul momento più bello, immagino che per noi tifosi il momento più bello è la prima partita allo stadio, che poi è la prima partita dopo anni, perché era dal tempo della Serie C, allo stadio di Pordenone. Al Bottecchia, quindi quella sfida con la Gemonese. Allora, quella domanda che ho fatto ai protagonisti la faccio anche ai tifosi che saluto, adesso mi sono già perso. Emanuele, Martina, Stefano, Luca e Francesco. Perfetto. Emanuele, tra l'altro grande osservatore di a tutto campo e terzo tempo, no? Assolutamente sì. Quindi Non mi perdo mai una puntata tua. Senti, ma questa stagione, visto che hai visto tutto il Pordenone, le puntate, questa stagione per te qual è stata la chiave, la fotografia che chiederò a tutti i tifosi? Ma innanzitutto quando il nostro presidente Zanottelli ha dato quella famosa incontro che avevamo fatto, si aveva fatto al bar, dove si dava l'inizio dell'ufficialità intanto, quindi bisogna solo che, secondo me, ringraziare questa società, perché siamo partiti da tutto come avevi fatto prima, detto prima del Preslo Visa, bellissimo, si ringrazia, però dobbiamo, almeno personalmente, ma come penso tutti, dobbiamo ringraziare la società. Perché un anno senza calcio, insomma, è stato duro, no? Ovviamente, sì, da affrontare. E a livello di campo, invece, cosa ti è piaciuto di più? Dalla prima giornata fino all'ultima, poi secondo me anche quest'anno siamo stati, secondo me, tutti, tra virgolette, il 12° uomo. E molto bello anche quello che avevano fatto i nostri ultras, che avevano scritto verso la fine, che aveva scritto eccellente, che è stato uno dei più belli. Poi chiaramente anche il club ha fatto grandi cose. Martina, eccoci. Cosa mi racconti? Per te allora, che stagione è stata? Per me la prima immagine, la presentazione in municipio della società, dove appunto si sono palesati. Qualcuno lo conoscevamo già perché appunto il presidente era venuto nella sede del club al Bar San Quirino, e lì quindi Marco emozionato durante la presentazione,
Sì? Sì, era molto emozionato, noi di conseguenza, perché dopo anni di trasferte, di partite, di amicizie, finalmente si ripartiva ed è stato bello. Veramente. Dopo Marco ti chiederò mi aiuti anche a entrare un po' nel mondo tifosi, perché insomma abbiamo una rappresentanza, insomma abbiamo avuto numeri alti quest'anno fortunatamente a seguire il Pordenone. No, la conclusione secondo me è l'altra immagine, il derby a Torre, perché infatti prima abbiamo adesso... festeggiato in campo, non me ne vogliano i tifosi del Torre, ma l'abbiamo aspettata. Anche perché c'era un discorso problemi biglietti, cioè eravamo presenti all'una noi per poter prendere posto, perché lo stadio è un po' limitato, diciamo, come... quindi... C'era addirittura la palestra con lo schermo, qualcuno l'ha vista da lì. Esatto, quindi per me ma le due ci immagini... tenevate a vincere? Non perché era un derby, nel senso io con la società Torre ci mancherebbe, però... era la ciliegina sulla torta, insomma. Ecco. Continuiamo. Luca. Beh, per me l'immagine che ho è stato il momento della ripartenza, cioè entrare al Bottecchia quel giorno contro la Gemonese. Cioè è stato ricominciare tutto. Per noi, e non importava la categoria? No, la categoria non aveva nessuna importanza. Per noi, soprattutto noi tre che abbiamo girato tutta l'Italia l'ultimo anno di Serie B, eravamo a Lecce quella ultima sera con Marco. E voi c'eravate sempre? Noi c'eravamo. Ma siete d'accordo che da tifosi storici, però poco ha risposto la città nel periodo del professionismo? Assolutamente. Sì, no? Assolutamente d'accordo con questa affermazione. Eravamo veramente troppo pochi. Invece nel mondo dilettantistico c'è stato un numero forse anche più alto dell'attesa. Io ricordo appunto contro la prima partita, contro la Gemonese. Sì. Anzi, la partita con il Torre in casa, 1400 persone se non sbaglio. Ti dico che contro il Parma Lignano, Parma, in Serie B, eravamo 1400. Incredibile. Questo è un dato incredibile. Francesco. Sì, io ne individuerei 3 di momenti per diversi motivi. Primo, quello che hanno detto anche i miei predecessori, la serata di presentazione, di intronizzazione del presidente Zanotel. Importante perché dopo un anno di stop c'era anche timore da parte nostra di vedere quale sarebbe stato il seguito. Perché 10 anni di professionismo portano un certo interesse, ritornare in promozione non era così scontato, soprattutto da parte mia, che sono abbastanza vecchio per ricordarmi il primo fallimento del Pordenone, con la discesa in prima categoria. Mi ricordo a Fontana Fredda, quando si giocava a metà anni 90, c'erano 50-70 persone, quando in attacco c'erano Lovise Pentore. Questo è il primo. Secondo, la prima partita con la Gemonese, io anche con il presidente qua, i miei amici, ho detto speriamo 400-500 spettatori, magari averli ogni partita. Invece, prima partita con la Gemonese, più di 1000. Derby col Torre, 1400. Alla fine anche una consistente presenza in trasferta. Quindi. E poi ovviamente dal punto di vista meramente sportivo, la vittoria a Torre con la scivolata di Borsato sul terzo gol, quello è stato proprio una foto iconica, io l'ho definita, della stagione del Pordenone. È vero. È vero, è un'immagine iconica, sembra del calcio inglese, sai, è una foto del calcio inglese. Ce l'avevo in quello che mi hai mandato, c'era anche Borsato sotto proprio la tribuna. Tra l'altro anche sotto il nostro striscione, quindi portando acqua al nostro mulino. Il buon Michelini è stato anche gentile da farmi anche un... Ha chiesto anche una sponsorizzazione Borsato per questa cosa qua. Però è bello far capire insomma come è stato vissuto un anno così da voi tifosi, anche quanto ci tengono a certi momenti. Tu annuivi, no? Sul fatto di vincere a Torre, adesso magari a Torre non mi vorranno bene che insisto su questo tema, però io che raccolgo storie di dilettanti,
è stata una storia, no? Voi tornate, andate a vincere lì, è una storia, no? Bella, insomma, brutta, simpatica, divertente. Diciamo che anche da parte del Torre qualche punzecchiatura c'era anche stata durante la prima e durante la stagione, diciamo quando siamo avvicinati al momento clou. Io personalmente non vedevo l'ora di vincere il campionato a Torre, ma non per chissà quale motivo, più che altro perché era vicino a Pordenone, era un derby che comunque ricordiamo, cioè non dobbiamo stare attenti a un derby in promozione, cioè, dobbiamo avere la mentalità che queste sono annate di passaggio. Vero. Perché non dobbiamo Ma io mi ricordo, vivere dei ricordi partita... degli anni passati in promozione, in eccellenza, in altalena. Il nostro obiettivo è tornare nel calcio dove ci compete ormai dopo 10 anni di professionismo. E qual è secondo voi il calcio che vi compete? Come minimo è la Serie C, per quel che mi riguarda. Poi. Dici? Sì. Sei così convinto? Se non siamo ambiziosi cosa vogliamo fare? Vogliamo fare l'Altalena Serie D, eccellenza, promozione, che abbiamo già fatto per 30 anni. Questa è la differenza tra una piazza come Udine, che vanta 50 anni di calcio professionistico ininterrotto, con 30 anni e più di Serie A consecutive, e una piazza come Pordenone, che vanta invece 30 anni di calcio dilettantistico consecutivo tra salite e discese, con qualche puntatina in C2, nell'allora C2. Questa è la differenza tra chi ha una piazza strutturata di tifosi e chi non ce l'ha e deve costruirsela anno dopo anno. Anche Trieste è una storia importante e fa professionismo, ma con grande fatica. Però hanno Ischei, che non è poco. Non lo so. Magari quest'anno no, ma se sono lì finora vuol dire che li hanno avuti. È una storia importante, però insomma questo fa capire che le piazze, al di là di quanto tifo meno hai e di quanta ambizione hai, è diventato complicato avere una dimensione in Serie C. Però è giusto che un tifoso la voglia, ci mancherebbe, un tifoso deve avere quell'idea lì. E il tema che io ricordo, non eravamo qua, eravamo da altre parti, ma una delle prime interviste che ho fatto col presidente Zanottel e che ho ribadito sempre nei servizi è: ma qual è la dimensione del Pordenone? I tifosi dicono la Serie C, però questo è un tema sicuramente che con Claudio e i vostri soci vi siete interrogati, no? Un passo alla volta, non andiamo troppo avanti, però... Passo alla volta sicuro, però se guardiamo i numeri, la città, il bacino d'utenza che può garantire la città, io non credo che sia follia immaginare una squadra nei professionisti, quindi in Serie C, assolutamente. Ha detto una cosa giusta però Francesco, perché qui sarebbe un argomento da sviluppare. Il denaro non è tutto, no? Le risorse economiche e finanziarie non sono tutto. Io credo che gran parte dei risultati che si raccolgono nello sport fanno parte e sono anche garantiti da quello che abbiamo sentito stasera, dai loro interventi, da quello di Mirko prima e di Alberto. Nello sport oggigiorno, quando si fa il calcio, non vinci soltanto in campo, non c'è niente da fare, ci deve essere tutta una situazione di contorno fatta di tante cose che contribuisce e tutti orientati verso un unico indirizzo. Se non è così non vincerai mai, o poi vincerai, ma alla fine saranno sempre situazioni temporanee. Quindi è una serata omaggio al nuovo Pordenone, però mi porti su temi di attualità che il mio ego giornalistico mi porterebbe un po' a sviluppare, se posso. Nel senso che mi viene da dire: ma scusate, tifosi, se questa città il professionismo ce l'aveva, si sarà interrogata perché non è stata in grado di mantenerla? No? Qui ci sono... Stadio? Lo stadio, punto. No, io allora... Vogliamo mettere in difficoltà il presidente, sì, deve fare un po' di questo l'ho capito. Politico. Premessa, perché se no finiamo questa serata qua, se no dovremmo fare un'analisi su un percorso serio di un certo tipo e non è il caso. Non vorrei finire in cose che non sono corrette, visto che stiamo parlando di figure importanti che tra l'altro hanno il mio rispetto e che se chiamiamo in causa un fallimento o si tratta seriamente o non si tratta. Quindi usciamo da questa cosa qua subito, perché non è la serata. Una considerazione va fatta, che a prescindere poi dal caso specifico, non facciamo riferimenti perché non servono e non è questo. Però il calcio di ora, lo sport di adesso, di questi tempi, non è più quello di anni fa, quindi bisogna prendere atto che se si vogliono ottenere dei risultati c'è tutta una situazione di contorno alla squadra, agli 11 che vanno in campo,
e che comunque deve essere in qualche maniera garantita e strutturata, questo è poco ma sicuro. Comunque l'idea di provare a cercare le soluzioni per quel tipo di calcio è l'idea dell'ambiente Pordenone. Assolutamente. Poi chi siano gli interpreti, come e quando si vedrà con il tempo. Intanto, prima di tornare a parlare di Serie C, c'è da parlare della nuova era, no? La nuova era è questa ripartenza e intanto l'eccellenza in Friuli Venezia Giulia. Avete festeggiato anche venerdì, qualche immagine fornita dal buon Marco Michelin, dall'ufficio stampa del Pordenone, quindi rivediamo questi bei momenti di fine stagione. Inizio di una nuova era, stiamo pensando alla stessa cosa io e te nello stesso momento. Lo senti? Lo sento! È una reazione chimica, è l'eterno movimento, come in cielo, così in terra, come fuori, così dentro. Stiamo pensando alla stessa cosa io e te nello stesso momento. Lo senti? Lo sento! E quando io ti guardo mentre balli, vedo in cielo i pappagalli che compongono nell'aria mia perfette geometrie. Mi fa pensare alla luna, solitarissima luna. Lo senti? Lo sento? E anche queste immagini fanno capire un po' quello che diceva il Presidente, che qualsiasi sia il percorso bisogna trovare un percorso fatto insieme. Parlo anche di tifosi, Stefano, no? E questo è quello che c'è stato quest'anno, una grande unione, no? Sì, una grande unione, partita appunto da un anno fa, è stata coltivata, i dirigenti hanno creato questo loro gruppo che sta facendo benissimo. Noi siamo andati dietro, tutti i nostri tifosi, abbiamo sempre riempito lo stadio il più possibile, in casa, in trasferta, e quindi si è creata questa sinergia fra tutti, insomma. Marco Michelin, mi aiuti anche a raccontare quello che è stato questa sinergia col mondo tifosi, perché torniamo a vedere un po' di immagini, insomma è stato un elemento, l'abbiamo detto, adesso arriva l'eccellenza e sarà ancora un elemento, no? Quello dei tifosi, Marco. Beh, è stato anche un tema, diciamo, sì, prima di avere in trasferta dovevamo dialogare, ricordava i vecchi tempi con la società di casa per capire dinamiche varie, dove dovevano arrivare, i parcheggi, i costi dei biglietti, però insomma è stato un tema delle prime giornate, poi diciamo che tutti ci hanno accolto molto bene. E la festa, nonostante il risultato fosse quasi sempre dalla nostra, perché insomma in trasferta abbiamo avuto nettamente il miglior rendimento di tutti, continuava al chiosco, quindi l'immagine dei chioschi delle altre società dove comunque finita la partita si torna tutti amici come prima, è festa grande anche fino a notte fonda. Più di qualche società ha organizzato delle situazioni proprio perché arrivavano i tifosi. Trasferta più bella, seppur in promozione, non parliamo di trasferte ovviamente di un certo tipo, però insomma non so, io amo il calcio dilettante, ragazzi, lo amo più del professionismo personalmente, quindi trovo che i nostri campi in certe situazioni siano una magia. Voi come vi siete trovati e dove vi siete trovati meglio? Beh, diciamo in generale in tutte, come diceva adesso Marco, quello che per me è stato il migliore probabilmente è stato a Marano. Prima perché siamo andati a mangiare il pesce Marano e poi è stata la festa dopo è stata la festa, abbiamo ricevuto anche dai loro tifosi la loro mascotte che dobbiamo riportarli alla fine settimana questo. Tornate a Marano. Torniamo a Marano, sì, giustamente. Un bel tempo. Sì, esatto, quindi diciamo in generale, comunque in generale tutte, perché appunto col chiosco una cosa e l'altra si è divertiti, si è tornati un po' indietro, ma comunque ci si divertiva, insomma. Sentiamo Martino. Ma trovarne una no, non ce n'è. Diciamo che tutte, ritorno sono riuscita a farli tutte le trasferte, sì. Ma tu organizzi anche le cene, cosa fai? No. Allora io faccio parte praticamente del gruppo cucina, okay. Sono entrata così per caso e grazie insomma a questa meravigliosa società sto vivendo dal di dentro.
quindi dall'umanità che c'è, che si respira. No, siamo noi che dobbiamo dire grazie, non lei. Grazie a noi dobbiamo dire grazie. No, trovare tifosi che fanno i volontari, ragazzi, è una cosa fondamentale per il futuro di questo gioco in questa dimensione che noi vogliamo raccontare. Tu Emanuele invece dove ti sei trovato meglio? In tutte, però... Seguito tutto? Sì, a parte 2. Parte 2, ok. Però se uno specifica Sedegliano con mio papà. Ok. Perché l'ho visto proprio insieme a mio papà. Oh, era quello che volevo, e una partita per tanti impegni poi non riusciamo ogni tanto, però è una che volevo, ci eravamo promessi e l'ho voluta fare con mio papà. E chiedo anche a voi, dico, a me è sorpreso a Gemona perché ho raccontato anche nel servizio, no? L'impatto, c'era anche quello del merchandising, no? Perché era capitato, aveva ancora merchandising anche del passato, no? Per dire, no? Per voi qual è stata la partita fuori che è rimasta? Fuori? Sì, in trasferta. Ma io non ne hai. Un po' tutte, ma però Torre, pur essendo vicino a casa, è stato qualcosa di diverso, Luca dice speciale. Torre, Francesco? Permesso che dire la più bella è, diciamo, un po' esagerato, diciamo la più divertente, Torre. Ok, tu sei molto... Sì, ti piace più star sopra, insomma, sì. Beh, diciamo che stando sopra sono andato praticamente ovunque. Tu sempre ti hai fatto Pordenone. Sì, ho visto la prima partita nel dicembre dell'88, quindi avrai visto anche l'eccellenza. Ho visto anche la prima categoria, il Don Bosco. Però preferisco... Bella trasferta quella. Sono belle, dai, insomma. Cioè, dico, quando sono venuto a Corva, ok, era complicato, però sono partite vive, dai. Mi dispiace, sì, vive, certo, però... Però i veri tifosi si vedono lì. Noi eravamo lì, infatti, non è che... per me è piaciuto il tifo nero-verde per questo, perché non era importante dove, no? Era importante esserci, per altri motivi, ma era importante esserci. Assolutamente, questo è stato un valore. Però vengo anche al tema spigoloso prima di parlare come sarà l'eccellenza. 2 botti in più, insomma. Presidente, l'ultimo con Sedegliano ha creato qualche polemica, cosa vuoi dirgli? Questo è un problema, ma noi sappiamo che quando si hanno numeri, e l'ho già detto, parlo ai tanti tifosi neroverdi, io arrivo ai campi, chiacchieri, puoi bere una birra, c'è il coro, io il tifo neroverde posso solo dire bene, però quando i numeri aumentano, fortunatamente eravate in tanti, può esserci anche uno che tira un botto e lo tira male e diventa un problema per tutti, no? E diventa un problema per Pordenone. Che riflessione hai fatto su questo, Presidente? Ma la riflessione è la medesima che hai fatto tu adesso, quando poi ci sono tante persone, tanta gente, è evidente che ci può essere qualcuno che per un motivo o per un altro può avere un momento così di poca lucidità, mettiamolo in questi termini. Secondo me comunque sono 2 episodi assolutamente da circoscrivere al caso specifico, e sono anche convinto che non si ripeteranno. E in ogni caso non fanno parte della cultura di queste persone che abbiamo qui di rappresentanza della tifoseria del Pordenone nella maniera più assoluta. Non è una cosa che ti preoccupa più del dovuto? Assolutamente no. Mi dispiace, questo sì, sono cose da evitare, però insomma. Claudio? No, mi allineo a quello che ha detto il Presidente. Tu te l'hai impegnato quest'anno anche, proprio anche su questo tema. Insomma. Certo, mi ricordo anche a Torre, con la collaborazione tra l'altro del Torre, avevamo detto che se doveva andare in un certo modo ci facevano entrare i tifosi in collaborazione con la società, si sono comportati in maniera impeccabile, non hanno fatto niente, quindi ripeto, c'è la collaborazione sempre di tutti. Successi un paio di episodi che sicuramente non sono isolati e estemporanei da quello che sono le caratteristiche dei nostri tifosi. E adesso c'è questo titolo, l'eccellenza. Ciccio Campaner, questa squadra che avevi in promozione era già una squadra d'eccellenza? Onesto? Sicuramente è un'ottima squadra. Sono convinto che questa squadra qua aveva grandi valori e quindi siamo riusciti a fare un ottimo campionato proprio per quel motivo lì. Beh, uno dei nomi che ci manca da fare, ce ne sono diversi in realtà, no? Però insomma, Facca, capocannoniere. Facca 18 gol, capocannoniere, ma sono tutti, difficile adesso
dire un nome che ha fatto veramente la differenza. È stato proprio un gruppo coeso, tanti giocatori, che qualcuno magari anche era poco conosciuto, perché magari qualcuno che è arrivato... Beh, chi ha fatto, era un difensore che ha fatto... Borsato, è arrivato... Borsato ha fatto quasi 10 gol. 9 gol. 9? Sì, Borsato è arrivato a ottobre, e nessuno lo conosceva, ha fatto 9 gol, un 2004 tra l'altro fuori quota, tra virgolette, quindi, ma tutti, veramente non c'è una persona, un giocatore che si è distinto, è stato fatto un ottimo campionato. Ecco, voglio chiedere proprio anche questo ai tifosi, no? Quando ci sono queste stagioni, no? Al di là di chi siano i giocatori, naturalmente conta in quel momento il gruppo, no? Conta tifare Pordenone, no? Magari quando sali effettivamente resta più il nome, no? In ogni categoria, potremmo farne un po' alcuni di quella storia, sono arrivati fino in Serie A, ma voi avete uno che vi è piaciuto più di altri? Credo che in frangenti come quello che ha vissuto il Pordenone quest'anno, credo che i due più esperti, cioè Filippini e Criaco, siano stati nettamente una coppia d'assi che scavava un solco tra noi e qualsiasi altra squadra, cioè vedere palle fermate dove la regola è palla che rimbalza sullo stinco piuttosto che sul piede. Quindi lanci lunghi, precisi, presenza a tutto campo, intelligenza tattica, questo fa la grande differenza, fermo restando che comunque il livello medio della squadra, per quel che mi riguarda, è stato molto elevato. Sì, sono anch'io molto d'accordo con Francesco. Sì, beh, non come sempre, non proprio sempre, ma diciamo che assolutamente sì. Ci aggiungerei io, tutto vero quello che ha detto su Filippini e Criaco, assolutamente, hanno dato quella qualità in più, quel gradino in più sicuramente. Però anche Borsato, di cui si stava parlando, secondo me siamo a un ottimo livello. E poi il livello medio, come diceva Francesco, è sicuramente molto elevato. Sentiamo Stefano, Martino, Emanuele, via. No, io non faccio nomi, dico solo la squadra intera, tutto il gruppo squadra, perché far nomi magari sì, si privilegia uno piuttosto che un altro. Certo ci sono delle stelle o comunque dei giocatori d'eccellenza, se non da Serie D, però diciamo che è la squadra, perché alla fine è una squadra che gioca. Martina? Anch'io mi associo, anche perché diciamo, allora a livello tecnico magari non vuoi esprimerti? Non mi esprimo, dico la squadra, ma tutti a livello umano. Ecco. Io devo essere sincera, a livello umano tutti. Sono proprio dei ragazzi eccezionali. Perfetto. Dal piccolo al grande. Dal fuori quota a Filippini. Però sono veramente... Non so se è trovato il più esperto del gruppo. No? Però penso veramente di sì. umanamente sono veramente tanta roba. Manuele. Vabbè, Alberto lo conosciamo, sappiamo che è fuori categoria. Okay. Però se io devo dire tutti, ma anche quelli che hanno giocato poco. Tutti. E un grande, se posso aggiungere una cosa, un grande ringraziamento va anche al mister e a mister Paolo Brescacin e tutto il suo staff, per come hanno lavorato. Assolutamente, e non va sottovalutato, l'ho detto nel servizio, no? 2 promozioni in piazze così. Ciccio, secondo me uno può avere la squadra forte, può avere le capacità tecnico-tattiche, quello farebbe parte di un giudizio che francamente non credo neanche quanta profondità di giudizio possiamo avere quando noi facciamo delle trasmissioni, ci proviamo, ma credo valga dove hai vinto, no? Anche. E secondo me ci vuole anche la personalità in certi posti, no? Cosa ne pensi? Ma sicuramente, te l'ho detto altre volte, 2 vittorie bellissime, foto da Freda Pordenone. Pordenone è qualcosa in più perché, come ho detto sempre, la piazza è una piazza importante. Ci tenevi tanto, no? Ci tenevo, sì, perché sicuramente abituati, come dicevamo prima, a nomi importanti. Sono arrivato io, terzo anno, quarto anno che allenavo, e sai, non è facile per loro accettare una figura così. E quindi sentivo un peso, tra virgolette, perché è sempre, come diceva prima il capitano, un divertimento. Certo, nelle nostre... certo che a forza di vincere, prossimo anno vuoi vincere ancora? Ma
Diciamo che vogliamo fare un buon campionato. Io mi diverto a vincere anche quando gioco con mio figlio di 6 anni a carte e quindi, Va bene. e quindi così. Va bene. L'eccellenza, che eccellenza volete che sia? A proposito, mi date qualcosa? Insomma, ci sono un po' di nomi accostati al Pordenone. Prima di fare i nomi mi permetti una cosa? Tra l'altro qua Ciccio racconta un aneddoto perché è giusto raccontarlo. In questa settimana io ho parlato con dei ragazzi nostri che non ho confermato, i ragazzi speciali come hanno fatto il campionato quest'anno, è stata dura dirgli di non rimanere, però ci siamo trovati a fare delle scelte, abbiamo fatto delle scelte tecniche e c'è chi magari l'ha capito e chi magari ha fatto un po' più fatica a capirlo, però l'abbiamo fatto veramente in buona fede perché pensiamo che siano delle scelte giuste, magari poi il campo dirà che non è così, però volevo raccontare questo aneddoto. Io ero direttore sportivo del Pordenone, Ciccio era un giocatore del Pordenone in Serie D, avevamo un allenatore, è stato esonerato a settembre, ne è arrivato un altro e abbiamo dovuto fare delle scelte e io ho detto a Fabio di andare via, no? Però il rapporto è qua, ecco, vorrei dire a questi ragazzi che magari non saranno più con noi quest'anno. Si può sempre tornare protagonisti. Si può sempre tornare protagonisti. Quello che hanno realizzato per noi rimarrà per sempre nella storia, rimarrà nei nostri cuori e il rapporto continua anche se magari non è più assieme. Quindi questa cosa... Giusto. No, dicevo nomi, uno che è stato fatto, però insomma è chiaro che non potete dirmi niente perché è impegnato nei playoff nazionali col Tamaia, quello di Zorzetto, però al di là di questo c'è un nome che si può ufficializzare già? C'è qualcosa che avete già... Dai, siamo in trasmissione, mi date una notizia. Mica, uno. Sembra appunto... No, non ho nessuna ufficialità. Neanche uno? Di quelli che... No. Neanche uno. Cioè venite in trasmissione e non mi fate neanche un nome. Il bello è quello. Filippini rimane. Di quelli che, ti dico, di quelli che c'erano, se vuoi, l'anno scorso, rimangono. Va bene, allora Presidente, è un'eccellenza da vincere subito, l'obiettivo è questo o no? Onesto. È un'eccellenza dove non vogliamo fare la comparsa, sicuramente sì, però ripeto, io credo che quello che è venuto fuori stasera, quello che è emerso stasera da tutti, sia l'essenza vera per cui questa stagione è andata come è andata. È stata un po' la stagione perfetta, si è allineato, gli astri si sono allineati. Devo anche ringraziare, permettetemi di farlo, i 6 soci che sono con me in questa avventura, che per certi versi ho tirato per la giacca all'inizio quando siamo partiti, che però hanno dimostrato un attaccamento, un entusiasmo e anche una capacità di vivere questo ambiente in maniera assolutamente inaspettata, quindi un grazie a loro sicuramente. Ok, quello che è emerso è che c'è una storia dietro, no? E poi nelle storie ci sono tante cose da raccontare, le cose bellissime, le cose magari anche che hanno creato qualche problema, c'è tutto in un'annata, in una storia, no? E come trasmissioni noi continuiamo sempre a cercare di raccontarvi storie. Prima di salutarvi vi faccio vedere anche voi le storie di questo finale di stagione, vi anticipo alcune che tratteremo in questo finale di puntata dopo aver salutato i nostri ospiti del Pordenone. Riassunto. Cercando le emozioni di questo finale di stagione troviamo queste storie. Una stagione a braccetto insieme in seconda categoria Girone A, entrambe protagoniste, Valle Noncello e Valvasone, che hanno chiuso prime a pari merito con 59 punti. Lo spareggio premia il Valvasone che chiude da capolista, ma salgono entrambi ed è l'epilogo giusto. Dovevamo andare su tutte e due, lo meritavamo tutte e due e questa deve essere una festa per tutte e due le squadre perché è giusto così, abbiamo vinto tutte e due assieme. Sottolineo il ritorno subito in prima categoria che è il massimo storico della nostra società, si può scivolare ma la bravura è quella di rialzarsi subito e noi l'abbiamo fatto. Uno dei protagonisti è il portiere Daneluzzi che centra la promozione con il suo paese. Sicuramente vincere è sempre bello e come mi ha insegnato un mio ex compagno di squadra non è mai banale. Vincere poi con la squadra del proprio paese ha sicuramente un sapore diverso. Promosso tramite i playoff il San Giovanni di Trieste ed è la giornata anche di Lionetti, grande protagonista del nostro calcio dilettanti, che saluta. Grande Lio!
Gli applausi a Lionetti quando esce dal campo, ha deciso, è la sua ultima partita, 33 anni, chiude con una rete importante nel giorno in cui il San Giovanni festeggia, torna in prima categoria, immediatamente un club storico di Trieste che ritrova la categoria regionale dopo un solo anno col Turiaco, vince 2-0 e davanti al suo pubblico pieno di colore ed entusiasmo festeggia la promozione e Lionetti. Max Lionetti ce l'abbiamo noi. Restando a Trieste, fantastico Costalunga, è una stagione da record per i ragazzi di Gratton, 0 sconfitte, vittoria in campionato e in coppa, una squadra perfetta con un giocatore straordinario, Muesan, tripletta decisiva anche nella finale di Coppa a Palazzolo. Volevamo appunto chiudere la stagione in bellezza da imbattuti sia in campionato che in Coppa e poi dopo aver alzato il trofeo quest'anno in campionato aspettavamo questa finale e adesso ci godiamo la festa. Però ragazzi ci sono tanti bravi ragazzi quest'anno, tanti bravi vecchi e un giocatore vero. 3 oggi in finale. Vincere qualsiasi categoria, qualsiasi età è sempre bello, quindi provo delle emozioni, ancora delle gioie che mi fanno andare avanti. In prima categoria, dopo aver vinto il campionato, Berlasso saluta il Teor vincendo la Coppa ai rigori contro la Virtus Roveredo. La squadra di Pessot mette in difficoltà i giallorossi, ma è imprecisa dal dischetto. Il palo di Ceschiat, il gol invece di Gobbato, finisce 6-5 ed è una stagione trionfale per il Teor del presidente Zuccolo. Il Teor vince la Coppa Regione di prima categoria. Più di così quest'anno non so cosa si poteva chiedere. Diciamo che ho finito il mio ciclo in maniera penso positiva, dai. E poi c'è un mister debuttante, Bradaschia, che con il gol di un ragazzo di Cividale, Specogna, riporta la Forum Miuli in eccellenza dopo 2 anni. Io ho solo cercato di trasmettergli il lavoro e la dedizione che ho per questo sport. A chi vuole dedicare questa promozione? La dedico a mia moglie e ai miei figli che mi hanno supportato tutto l'anno. E noi continuiamo a cercare le vostre emozioni e cerchiamo di raccontarvi con le immagini e non solo. Questo è terzo tempo, questa è la nostra attenzione al calcio dilettante su TV12 e Tele4. Noi continueremo ancora aspettando ovviamente che... Cosa fate il 14 giugno voi? Sono in Francia per trasferta di lavoro. Guarda, stasera sei una rogna proprio totale. No, infatti almeno uno di voi viene a Percotto? Chissà. Emanuele, tu che segui sempre, ci sarai, va bene. In Francia, a Percotto, e forse vediamo se portiamo qualche tifoso del Pordenone. Ciccio, lo portiamo, no? Sicuramente. Sì? Vi aspetto a Percotto. Vi aspetto a Percotto il 14 giugno e per stasera cosa possiamo dire? Au revoir. Grazie Presidente, grazie Claudio Canziano, Ciccio Campanelli, grazie Marco Michelini, gli ospiti che ci hanno fatto compagnia, a voi tifosi per questa serata assieme. Tra le storie che abbiamo raccontato vi lasciamo il record di Coppa del Costalunga, Coppa Campionato 0 sconfitte e il ritorno in eccellenza della Forum Miuli. Buona serata. A Palazzolo dello Stella va in scena Real Castellana Costalunga, finale di Coppa Regione di seconda categoria. Real Castellana, che ha chiuso settimo con 35 punti nel girone A di seconda categoria, parte forte con la giocata strepitosa di Callicu che rientra sul sinistro e fa partire questa traiettoria perfetta e imprendibile per Nisi. 1-0 per la Real Castellana. Predicano calma i giocatori e mister Cancian, però gioca bene. La Real Castellana ha ancora un'occasione con questo diagonale di Tonizzo che non va, ma sul finale di tempo l'errore. Il cross di Madotto, l'intervento di Pellegrini con il braccio.
calcio di rigore, dal dischetto va Muresan e mette in rete 1-1 contro il Costalunga, primo in classifica e mai battuto, 68 punti nel girone D, bisogna essere perfetti e letali, la Real Castellana non riesce ad essere così. Qua una bella giocata di Apiedu per Tonizzo che non inquadra la porta e allora ecco di nuovo il Costalunga in avanti, ma Dotto cerca Muresan che non aggancia, poi il gravissimo errore di Conte che ci mette il braccio su Vasiljevic, rigore netto, scelta sciagurata del difensore e Muresan non sbaglia, dal dischetto fa 2-1, mostra i muscoli, li mostrerà ancora meglio poco dopo quando arriva questo lancio, aggancia con il destro al limite e calcia in porta, guarda solamente Ciciulla questo bomber incredibile infinito che realizza una tripletta, esulta ancora e mostra i muscoli ancora per questa stagione perfetta da 34 gol, cerca anche un'altra prodezza ma stavolta non va. La squadra pordenonese ritorna all'attacco a Piedu per Toccane e alla fine il destro decisivo di Sisto accorcia le distanze, la Real Castellana ma non basta, finisce 3-2, portato in trionfo Muresan, chiude con 0 sconfitte la squadra di Gratton, una stagione perfetta. Il Costalunga centra la doppietta, campionato e Coppa, ovviamente con il suo bomber principe, autore di una tripletta, 34 sono le reti in stagione tra campionato e Coppa Matteo Muresan, insomma cosa dobbiamo dire, anche oggi una finale vinta contro il Real Castellana, 3-2 contro un ottimo Real Castellana, però voi effettivamente alla fine avevate ancora fame e forse adesso l'appetito è stato saziato. Ma assolutamente, intanto ciao a tutti. No, un anno fantastico a livello di squadra, a livello personale. Sapevamo che oggi affrontavamo comunque una finale, le finali sono partite secche, quindi non conta il cammino fatto durante l'annata. Ci siamo trovati sotto. Però sapevamo della nostra comunque forza, volevamo appunto chiudere la stagione in bellezza da imbattuti sia in campionato che in Coppa e poi dopo aver alzato il trofeo quest'anno in campionato aspettavamo questa finale e adesso ci godiamo la festa. E adesso la grande festa qui in questa bellissima cornice a Palazzolo dello Stella, il campo che ha ospitato questa finale. Come ti sei trovato tu che nonostante i tanti campionati giocati non eri mai stato qui? No, questo campo mi mancava, devo dire, un bellissimo impianto, un bellissimo manto e una bellissima finale perché loro hanno portato un grandissimo pubblico, hanno tantissimi sostenitori, infatti sembrava di essere una partita di quelle importanti, vere, come deve essere poi una finale e soddisfazione a vincere, ripeto, un'annata incredibile. Annata incredibile, e quindi ovviamente appuntamento al prossimo anno, lo ribadiamo, non ha intenzione di mollare. Finché sto bene mi sa che non mollo, poi mi mancano ancora questi fatiditi adesso 5 gol per arrivare a 300, mi diverto, vinciamo, sappiamo che l'anno prossimo sarà un campionato molto impegnativo perché sono scese tante compagini forti della promozione, quindi ancora un anno devo farlo. Ho piacere di farlo onestamente. E noi abbiamo piacere di raccontare ancora queste perle che doni al calcio dilettanti e doni anche ai tuoi compagni e ovviamente al mister, quindi anche oggi al di là dei 2 rigori che bisogna sempre segnarli, poi anche quel terzo gol con quello stop a raggirare 2 giocatori e a metterla poi nell'angolo, anche lì veramente la classe non è acqua, Matteo. Sì, e oggi mi andava tutto bene, i rigori che giustamente bisogna farli, comunque la squadra li ha presi, sono stati bravi a mettermi in condizione di tirarli, terzo gol di solito li facevo un po' più rapidamente, adesso sono un po' più lento, però dai, scherzi a parte, sono stati 3 bei gol, ripeto, vincere qualsiasi categoria, qualsiasi età è sempre bello, quindi provo delle emozioni, ancora delle gioie che mi fanno andare avanti.
Matteo, buona festa e ci vediamo il 14 giugno a Parcotto. Grazie mille, assolutamente, grazie. Abbiamo sentito ovviamente il protagonista di giornata, Matteo Muisa, con una tripletta, abbiamo detto 34 gol stagionali e quindi insomma uno dei grandi protagonisti della finale. Insomma, se effettivamente il Costalunga ha centrato la doppietta in questa stagione, grande merito va al proprio allenatore che abbiamo il piacere di avere qui con noi e subito ci dirà qual è la sua emozione. No, sono contento, è una grande soddisfazione personale ma anche nei confronti di questi ragazzi, soprattutto di chi è rimasto l'anno scorso dopo la retrocessione e quest'anno si è preso penso una bella rivincita. Una bella rivincita al campionato, lo abbiamo già ampiamente descritto, oggi una finale contro una squadra che effettivamente non ha fatto un gran campionato, però ha fatto un grande percorso in questa Coppa, testimonianza anche di una finale comunque combattuta. Sono stati sorprendenti, nel senso che poi una partita secca immaginavamo non fosse una passeggiata, però ci hanno sorpreso, sono stati molto bravi. Dopo è vero che nel calcio contano anche le individualità e penso che oggi se ne è vista una in campo che ha 43 anni, non lo dico ad alta voce perché sennò torna sempre Sì, che è dietro di noi. Esatto, però ragazzi ci sono tanti bravi ragazzi quest'anno, tanti bravi vecchi. È un giocatore vero. 3 oggi in finale. Chapeau, come verrebbe da dire, no? Quindi però la vittoria è di tutti, compresa la tua. Te l'avevamo chiesto in quel big match vinto con il Turiaco, un po' diciamo la sentenza stagionale per la vittoria del campionato, te lo richiediamo oggi, il tuo percorso continuerà quindi la prossima stagione con il Costalunga nella categoria superiore, cosa farà mister Grattò? Non lo so, ma è la verità, nel senso che con il presidente Bracco abbiamo detto che vincevamo questa coppa, festeggiavamo tanto, infatti adesso andrò a bermi una birra enorme. Tornando serio, veramente volevamo portare a termine questa stagione da imbattuti, non era facile e adesso ci siederemo, berremo qualcosa insieme, parleremo e faremo le valutazioni che dobbiamo fare, ma veramente non lo so. No, anche perché un mister così giovane come te ma con tanta esperienza, dopo davvero una doppietta del genere, voglio dire, è tanto anche desiderato dalle altre società, quindi il presidente Bracco deve stare attento. Ma no, è anche vero che per fare bene devi essere messo nelle condizioni di fare bene. Sotto questo punto di vista Andy, che è il vicepresidente, Anna Maria, la presidentessa, e Davide ti lasciano veramente la libertà di fare tanto ed è la loro forza e quindi nel bene e nel male loro ti danno tanta libertà. Ovviamente anche questa è una responsabilità, però un ambiente dove essere così libero di provare, di sbagliare non è facile da trovare, quindi sarà un discorso molto serio da fare insieme. Oltre che alla mia famiglia, perché oggi è a lavorare al mio posto, perciò io sono qui, che mi dà una grossa mano in tutto. Questa coppa è dedicata alla fine al nostro capitano, che è Bonetti, che ha viaggiato tanto insieme a me, vedremo anche lui cosa vorrà fare, però è un ragazzo che ha dato un esempio come comportamento, come presenza in tutti questi 3 anni al Costalunga e prima insieme dove eravamo a San Giovanni, che va citato. Il ringraziamento va a tutta la squadra, a tutto lo staff, al comune che ci è stato vicino. Ero stranamente fiducioso, il gruppo ha lavorato bene tutto l'anno, una grande risposta dal mister, debuttante perché fino all'altro anno era un giocatore che ha giocato con noi. Abbiamo cercato di dar lustro al nome di Cividale, che si meritava questa piazza importante. Ripercorrendo tutta la stagione, qual è il momento che ha segnato la svolta anche per arrivare al secondo posto, vista la concorrenza anche di Cervignano e Fiumicello quest'anno? Ma penso che siano state le vittorie con il Corno, che era un nostro diretto concorrente, e poi la vittoria in casa sulla Variamo Ortean, che a quel punto lì gli avevamo strappato il pareggio all'andata, l'abbiamo battuto nettamente al ritorno e ci ha dato consapevolezza della nostra forza, delle nostre possibilità. Quindi una squadra costruita bene, ci racconti un po' anche come è stata costruita questa stagione, come si è arrivati fino a questo punto qui? Beh, dobbiamo ringraziare Roberto Stella, il nostro direttore sportivo, che è lui che ha fatto la squadra sia quest'anno che il prossimo,
e penso che abbia già in mente qualche ritocco per la prossima stagione. Dobbiamo parlare con i giocatori, vedere chi rimane, chi magari ha intenzione di cambiare casacca. Dobbiamo parlare anche col mister, perché non è detto che lui non abbia magari ambizioni superiori. Sì, non abbiamo mai toccato l'argomento, perché non sapendo se saremmo stati in promozione in eccellenza era un discorso prematuro. Invece personalmente il suo momento che resterà nel suo cuore di questa stagione, qual è il momento che le resterà dentro per sempre? Il gol bellissimo di destro di Specogna, che è un mancino, e poi la vittoria sul Lavarian Mortean in casa nostra. Abbiamo fatto un primo tempo strepitoso, eravamo carichi al massimo, e dopo per il resto io non mi emoziono mai troppo. Oggi mi sono emozionato. Mister, cominciamo con i complimenti. Intanto complimenti per la vittoria di oggi. Ti chiedo un commento sulla giornata di oggi. Penso che sia la giornata che corona un anno meraviglioso da parte dei ragazzi soprattutto. Io ho solo cercato di trasmettergli il lavoro e la dedizione che ho per questo sport. La società a inizio anno ha creduto in me, ha chiesto la salvezza, siamo arrivati ai playoff. Io ho sempre detto che avevamo una squadra ambiziosa che puntava a stare in alto, e sono più che orgoglioso dei miei ragazzi per quello che hanno fatto oggi, perché veramente, al di là di tutte le chiacchiere, oggi penso che la voglia la trasmettevano solo toccando il pallone. Invece l'abbiamo chiesto al presidente, è stata una lotta con il Lavarian bellissima quest'anno, ma c'è stato un momento in particolare che avete pensato ok, adesso arriviamo fino qui e forse ce la possiamo anche fare? Dire che non ci credevamo, io l'ho detto dalla prima giornata, però la cosa fondamentale è stata che i ragazzi hanno veramente creduto a stare sul Lavarian, perché se magari pensavano ad arrivare nei playoff e basta, non avremmo fatto il nostro percorso. Secondo me puntare e stare vicino alla squadra comunque ben organizzata e forte come era il Lavarian ci ha dato una spinta in più per fare il salto che ci mancava a livello di mentalità. Quest'anno lei da debuttante come allenatore, qual è secondo lei la cosa che ha funzionato di più in quest'anno nella squadra? Sono sincero, è stata il gruppo, ma non a livello di gruppo come squadra, perché tutti parlano di gruppo, ma penso che l'ambizione che avevano i ragazzi, anche quelli che erano con me l'anno scorso, che tutti pensavano vincessimo il campionato, invece l'abbiamo perso in semifinale, era una rivalsa. Quelli nuovi arrivati si sono messi a disposizione, sono stati fantastici, e io ve lo giuro che dal primo allenamento all'ultimo non posso rimproverargli mai niente. Forse avremmo fatto 2 o 3 allenamenti al di sotto di quello che chiedevo, quindi è stato dedizione, lavoro e crederci fino alla fine. Capitano Campanella, intanto complimenti per questa promozione, ti chiedo un commento intanto sulla giornata di oggi. Beh, posso dire che meglio di così non poteva andare, l'abbiamo voluta tanto dall'inizio dell'anno, penso. Speravamo di fare qualcosina più sicuramente in campionato, ma comunque va bene lo stesso. Oggi giornata perfetta, abbiamo fatto una grande partita e quindi adesso ce la siamo meritata, quindi adesso festeggiamo. Grande partita ma anche grande stagione la vostra, dietro solo Lavarian, Mortean e Speria. Ti chiedo qual è il tuo momento preferito di questa stagione? Il momento preferito, direi il finale, perché dopo che Lavarian comunque aveva vinto il campionato, noi avevamo il rischio di fare ancora la semifinale playoff, e quindi una semifinale playoff, anche se dovevamo giocare in casa, ma non si sa mai perché sono partite sempre strane. Ci siamo dati l'obiettivo di arrivare a 7 punti, ce l'abbiamo fatta e siamo venuti in finale con la voglia di vincerla. Invece da capitano anche mi puoi raccontare un po' meglio come si è vissuto all'interno dello spogliatoio, il gruppo, questa cavalcata fino alla fine? Da capitano posso dire che ho cercato di trasmettere serenità, ma anche quella voglia di vincere, perché io ho avuto la fortuna comunque sia 2 anni fa di vincere il campionato con l'Azzurra Premariacco, sia l'anno scorso di vincere comunque una Coppa Italia,
ho voluto dare appunto questa voglia di vincere, perché sono cose che comunque non capitano tutti gli anni, può capitare una volta, e quindi quando siamo lì a giocare queste partite devi assolutamente vincere. Invece un commento sul tuo futuro il prossimo anno? Sarà da parlare sicuramente con la Forum, ma qua a Cividale io mi trovo benissimo, lavoro a Cividale, quindi se loro vorranno tenermi penso di non aver dubbi nel restare. Ultima cosa, a chi dedichi questa promozione? Questa promozione la dedico sicuramente in primis alla squadra, alla società, perché veramente è stato un anno impegnativo, ce lo siamo meritati. Alla famiglia che mi ha seguito, ai miei cari, la fidanzata, quindi a loro sicuramente. Qui con Speconia, l'attaccante protagonista di oggi della Forum Juli, intanto complimenti, ti chiedo un commento sulla partita. Beh, sicuramente è una grandissima emozione, è una partita che valeva tanto, sapevamo, è stata dura, equilibrata e sono davvero contento che abbiamo vinto. E poi ho fatto gol e quindi lo sono ancora di più. Gol che quest'anno hai fatto a camionata, ne hai fatti tantissimi. Qual è il tuo gol preferito di quest'anno? Questo senza dubbio è quello che è valso di più, ma comunque tutta la stagione abbiamo fatto bene tutti. Alla fine se siamo arrivati qui è perché abbiamo costruito durante la stagione, purtroppo non siamo riusciti ad arrivare primi e quindi abbiamo dovuto giocare i playoff e abbiamo meritato di andare su. Il momento invece che ti porterai per sempre dentro di tutta questa annata, non solo di oggi? Ma appunto salire in eccellenza, è la prima volta che sono andato in promozione, l'obiettivo era quello di salire e quindi già farlo al primo anno per me è stato davvero bello. Una bella lotta invece quella con la Lavaria Ortean quest'anno, lo striscione era dedicato a loro forse? Sì, è stata una bella lotta, secondo me il divario è stato anche troppo ampio, però loro hanno meritato di arrivare primi, però alla fine anche se siamo arrivati secondi poco conta, perché l'importante appunto è essere saliti. Invece sul futuro di Speconia cosa c'è il prossimo anno? Sono tornato in eccellenza, io sono di Cividale, quindi ancora più bello, quindi sicuramente volevamo salire, adesso siamo contenti e spero che tanti rimangano nella squadra perché siamo tutti molto forti. Ultima cosa, a chi dedichi questa promozione? Ma a tutte le persone che mi sono state vicine quest'anno, a chi ha creduto anche in me, alla società, ai miei compagni, alla mia famiglia e alla mia fidanzata.